Un momento! No, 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 non sbirciare! Andiamo, ti ho detto, non sbirciare! Voi avete un naso! Grande! Portone, chi s'allume, bravo! Charles è vuoto! Un momento, ma certo! Charles è vuoto e c'è il vero nome di Grock! Ho detto che è il vero nome di Grock! Andiamo, ma è mai possibile che a te non faccia né caldo e né freddo nulla? Da quando ci conosciamo ti avessi mai visto sorridere o avere un'espressione di sinfone? Beh, ora ci vuole lo stupore perché Grock è stato il più grande clown del Novecento! Bravo! Bravo! Tu crocchi des assiettes assi sur un gedo Tu ronges des paillettes tordu dans un tonneau Un cotonnet qui s'allume Bravo! Bravo! Des cheveux que l'on plume Bravo! Bravo! La fulgonde main s'accrocia a ses oreilles Lui vole ses chagrins e vide ses bouteilles Son cœur qui se divise Ne peut les attrister Se l'achils aplodis La viti la radia Chiedo scusa Non volevo alzare la voce È che io proprio non ce la faccio a restare così Con le mani in mano Odiamo! Regaliamo a questo teatro l'ultimo spettacolo Ho un'idea Aspetta amico Tu hai che non dai E che non vuoi Nel desiderio Che il gran cuore Si spenderà Tu Regaliamo una Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.